un attimo tu mi hai chiesto una cosa difficile ma non è facile chi ci ha già un zanno scommami d'amore scommami d'amore scommami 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 volevi riuscire mamma sei ricassi o sai mi fai morì ecchia canta come fa cantare sulla me mamma non amare mi fai moro ma la roba scommami d'amore amore nasero vita mia nasero vuoi ma volevna task four ma come nasci nas che mi piace come accanto tu capi cioè non voglio come ieri a riuscire a lui stai facendo scena no cosa mi piace la musica la tranquilla a me facciamo pazzia. Giulio, vai con le foto, Giulio, vai con le foto. Guarda che faccio vedere, guarda qui sono, Toni Colombo. Toni Colombo, ma troppo bella. Guarda qui, Gigio. Un grande maestro per me. Grandissimo. E vabbè, questa è una cosa che non c'entra con la musica, casa mia è Kikko. Ma chi è Kikko? Papà è Kikko. Francesca, voglio chiamare così, chissimi, un rapporto speciale. Con il papà? A vera, a vera.